Ciao ragazzi, benvenuti in questo video con Leone Games Oggi siamo accompagnati a me da scuola l'acqua e mamma a fare le scuole Ciao ragazzi, come per te devo dire? Leone, prova a cliccare qua Non lo so, non lo so, possiamo vedere la scuola Non so perché a noi non ci ha fatto cominciare Sì, infatti va a te Infatti ora io con me, scusami E chi facciamo? Non lo so, vado sullo yacht Arriva, arriva Allora, iscrivetevi al canale, attivando la campanella E lasciate un bel mi piace a questo video Mia, quanti like dobbiamo superare? Ok, oppure arrivare? 10.000 10.000 mi piace Ok, per un altro video Stavamo Leone, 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 leone Vieni, vieni qua Leone, sto arrivando Vieni qua, guarda Posso andare sopra? Mia, vieni qua al centro Mia, vieni qua al centro Io ti metto qua, non su una parte E devo andare sopra No, mia, sono caduto Grazie Vai Ma siamo su una nave spaziale Mia, tu stai sorridendo Mia, mi butto? No Mia, vieni qua Sì, io lo faccio Mia, se ti butti, vai qua Se ti butti, vai lì inizio Non dalla mia, da fuori Mia Mia, da fuori Ah, ah Tocca un po' Ecco, Mia Due secondi Uno e go Ok, Mia Vediamo chi sarà lo squadro Mia, se siamo noi due Tu non puoi mangiare me Non posso mangiare te Andiamo, andiamo, andiamo Una stella marina Noi due non siamo lo squadro Però vieni No, Mia, Mia Mia, dobbiamo aspettarla Se no non ci fanno giocare Mia, ma dobbiamo andare qua Se no non ci fanno giocare Due secondi, mio Gioi Vabbè, basta che sta fredendo Vediamo chi è lo squalo Ti prego, ti prego io Io, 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 io Sì Sono io Sì Perché non so sì Dove sei? Sono io lo squalo Sono io, non ti mangio Mia Tu sei mia Ok Sono io lo squalo Che bello Non ti mangio? No, io ma ti mangio Io Ah, scusa Allora sono io Ok Mia, io sono qua Mia, dovete scegliere prima voi lo yacht Se volete Mia, io potete andare sotto Dieci Nove Otto E vado sotto È diventato anche due Tre, due Mia, non ciò a fare niente Mia, sono lo squalo Guarda, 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 non vedo niente Mia Non lo so mia Mia, no, so solo che È lo squalo Mia, mia, sei lo yacht È la cosa per ammazzarmi Ma non mi ha ammazzato Dove sei? È mia, io ancora non lo so Non mi posso muovere Sì, mi sto muovendo Sì, mi sto muovendo Sì, mi sto muovendo Mia, io, non mi sto spando No Mi ha ammazzato c'è un altro scuolo Mia, Mia c'è un altro scuolo, mia ho visto una nave, eccolo là, sei tu? Sì, non c'è un altro scuolo, ma non c'è un altro scuolo, mia non sarei un altro scuolo, mia, non sarei un altro scuolo. Ce è un악, io sai. Mia, che fa, come si fa? mi sono andato troppo di qua devo mangiare mi sono andato perciò nel sangue non voglio sparare non voglio sparare non voglio sparare non voglio sparare